Musica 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 Passuolo 1 a 0 Bologna Pisa All'Academy 1 a 0 Donatello 2 Arezzo 1 I canti sono praticabili Quindi iniziamo il programma Con un po' di ritardo All'Academy 1 a 0 I canti sono praticabili I canti sono praticabili I canti sono praticabili All'Academy 1 a 0 Ndavis All'Academy E le amore All'Academy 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti